Io sono Angelo Forgione del Movimento Lazio. Il mio movimento è un movimento politico che si prefigge la volontà di affermare la dignità di noi napoletani e di tutta la città in genere. Il movimento fa questo attraverso due strade. La prima strada è quella della valorizzazione appunto della nostra cultura, una cultura fatta di un patrimonio assolutamente unico in Italia, in Europa e nel mondo, a dispetto di una stampa comunque molto faziosa che filtra esclusivamente quanto di negativo proviene dalla nostra città. E poi c'è un filone che è quello della denuncia del degrado cittadino perpetrato dagli stessi cittadini, spesso anche molto arrabbiati e forse disamorati, probabilmente molto disamorati verso la città. Io sono qui stasera insieme a Lino Blandizzi, che è un mio caro amico, un'amicizia molto spontanea nata dalla sua canzone per la mia città, una canzone che il mio movimento ha adottato assolutamente come inufficiale, potremmo così definirlo. E sostanzialmente come comune denominatore la nostra amicizia ha il grande amore per la città, noi siamo due innamorati di Napoli. Io volevo semplicemente affermare un concetto, noi sappiamo tutti il momento che attraversa la nostra città in questi ultimi anni, un momento molto particolare, non possiamo negarci che il degrado sia della città ma anche sociale è molto forte. Dobbiamo un attimo stabilire dei punti fondamentali di questa situazione, da dove proviene. L'anno prossimo ci sarà il 150enne dell'Unità d'Italia. Quella sarà sicuramente una data molto importante per noi napoletani, perché probabilmente è da lì che partono le nostre sofferenze. Ovvero 150 anni fa questa città ha subito un trauma molto forte, passando dall'essere grande capitale d'Europa, la terza capitale d'Europa dopo Parigi e Londra, al pari di Vienna, con una posizione geopolitica molto importante in Europa, passata dall'essere quindi da questa grande capitale d'Europa a capoluogo di una regione in meridione marginale rispetto al nuovo Stato unitario. Parallelamente questa città ha subito, e soprattutto i suoi cittadini, hanno subito una denigrazione partita dai nuovi sovrani dell'epoca, una denigrazione che si è prolungata fino a oggi e sembra non voler finire. Quindi il napoletano da allora ha subito questo grosso trauma e oggi arriva ad essere, a mio modo di vedere, un cittadino molto sottomesso, si sente inferiore, deresponsabilizzato, sempre nell'attesa vana che qualcuno arrivi e risolva le cose. Questo è un modo di pensare, secondo me, assolutamente sbagliato. Noi dobbiamo responsabilizzarci, dobbiamo essere proattivi e non passivi, perché tutto ciò provoca un logorio, cioè logora noi stessi. Noi siamo fondamentalmente logorati, non ce ne accorgiamo, viviamo in una maniera assolutamente logorata. Siamo un posto simbolo, secondo me. Questo posto è veramente un posto simbolo. Posillipo significa appunto cessazione del dolore. Noi dobbiamo far cessare questo dolore come napoletani. Dobbiamo invertire la tendenza, non dobbiamo più soffrire. Dobbiamo assolutamente ritrovare la gioia di essere napoletani. E questo deve essere trasmesso alle nuove generazioni, deve essere ai nostri figli a valorizzare la nostra cultura, il nostro patrimonio. Non dobbiamo più vandalizzare e solo così possiamo invertire la tendenza. Probabilmente molti dei comportamenti del nostro vivere quotidiano sono frutto di questa sofferenza. Prendo a spunto appunto quello che dicevo, la canzone di Lino per la mia città. Lui in questa canzone, in un passo di questa canzone dice: Napoli sarò con te per sempre, fino a quando esce il sole. Il sole, oltre a essere un punto fondamentale della nostra oleografia, è anche il marchio, il banco, insomma, adotta questa iconografia, deve risplendere assolutamente in tutti i punti. Noi dobbiamo smetterla di pensare in negativo, dobbiamo pensare in positivo, dobbiamo smetterla assolutamente di essere negativi, dobbiamo essere positivi. Questo è il mio pensiero. Io penso che quando sentirete la canzone, grazie, penso che quando sentirete la canzone di Lino Blandizzi, se amate veramente questa città, ricordate per la mia città si chiama il pezzo, se amate veramente questa città la farete vostra anche voi come l'ho fatta mia intimamente anche io. Mi raccomando, più amore per me. Grazie. Thank you.
sempre nei momenti più difficili, fino a quando esce il sole, quel colore azzurro in mezzo al cielo. Napoli, la mia Napoli, scenderò con te in campo come se fosse una partita, per l'amore, per la vita, per migliorare insieme, per vincere con te. Io vivo in questa grande città che si chiama Napoli, tra i colori e tutta questa gente piena di speranza.